Se dovessimo vincere, se dovesse succedere questo meraviglioso miracolo, o meglio, questo bellissimo dono della vittoria, io credo che per prima cosa dedicheremmo a tutte le persone che ci hanno sostenuto, quindi a tutto il pubblico, ai fan che sono stati davvero Splendido. fantastici. No, non smettiamo di leggere i loro messaggi che sono bellissimi. E Ci poi speriamo anche una volta uscita. di poterli incontrare anche, sì. Spesso poi succede che un artista, quando non è capito, si lamenta. Ci si lamenta spesso del fatto che il pubblico non faccia mai un passo verso la musica, bisogna sempre dargli le stesse pappe pronte. Io penso che abbiamo fatto delle cose difficili e nonostante tutto il pubblico si è sforzato a capirci, ci ha sostenuto fino all'ultimo, quindi questo penso che ci riempia di gioia più di ogni altra cosa. Chi beve solo acqua ha qualcosa da nascondere. Chi beve solo acqua ha qualcosa da nascondere. Chi vive ai margini rispetta solo se simili. Chi vive ai margini rispetta solo se simili. Chi beve solo acqua ha qualcosa da C'è stata una partenza un po' incerta, un po' titubante, penso sia l'emozione. È ovvio anche perché il pezzo è complesso, però le prove l'hanno fatto diverse volte molto bene. Trovo che il vostro punto debole, paradossalmente, sia l'intonazione dei cori, che è un punto enorme, no? Dato che non è solo oggi che vi sento andare un po' fuori, ma anche tante altre volte. Quindi penso che ci sia tanto da fare su questo aspetto. No, Contenti, sono molto, molto abbastanza contenti contento. di ciò che abbiamo voluto esprimere sul palco a livello di messaggio, un po' meno dal punto di vista tecnico, qualche sbavatura a livello corale, come ho avuto modo Ce l'abbiamo provata per solo un giorno e si è si è sentito. notato sicuramente, infatti Elio l'ha notato subito. Strano che mi abbia detto dell'interpretazione sempre uguale, appunto questa volta che c'è stato un cambio. Però va bene, cioè nel senso. Oh ragazzi, Pronti? come sto? Prima di andare, dai. Ragazzi, pronti, dai. Parole, Zababa. Vai ragazzi, in bocca al lupo. I say, hey, sugar, take a walk on my side. Let me go get sempre state enormi e pittoresche, era anche bello e era ora che facessero una cosa anche più piccola, più intima come questa. Comunque ho fatto una scelta che è quella di salutare il pubblico, le persone che ci hanno seguito e quelle che soprattutto ci vogliono bene, anziché con i fuochi d'artificio, con un saluto più dolce. Non so più distinguere che giorno è, e poi non è nemmeno bello. Per Elisa, pari sempre tu e non ti lamenti. È stato bellissimo, questa canzone forse è stata una delle più importanti per noi, era un quartet qui ad X Factor, ed è stato bellissimo riproporla per la seconda volta. Abbiamo visto che ha suscitato nel pubblico lo stesso entusiasmo di quando l'abbiamo fatto alla settima puntata, e questo ci fa piacerissimo. Grazie alla musica, perché il vincitore di X Factor sono Yaro Cuarto! I hope you want.
Yara mi hanno dimostrato in queste 12 gare di essere sempre al primo posto. Si sono meritati il primo posto. Non so cosa potrà cambiare domani, io mi auguro di fare, di lavorare nell'ambito della musica. Inaspettatissimo, mi avete fatto piangere. Adesso se lo sono meritati, sicuramente è una vittoria giusta. E adesso dopo bisogna fare i dischi, veramente questo pezzo è bello se lo ascolti. E adesso non so dirti quante radiofoniche fa, voglio dire, non è che faccio il mago Baku magari. Finisce qui per Giusy, sono molto contenta e insomma mi toglieranno corto e se lo meritavano, perché erano sicuramente gli uomini da battere e hanno vinto giustamente con merito, e complimenti anche a Morgan. Il fatto che abbiano vinto gli Aram non vuol dire che quelli che hanno perso siano meno bravi, anzi secondo me c'era anche della gente per certi versi meglio. La grande sorpresa, sorprendente, bella sorpresa dai insomma. Cioè, il solito che vinca un gruppo che fa rock. Continuate così, ragazzi. Io! E baci con tutto questo futuro, come un povero fuoco, questo futuro spaccato! Spacchiamo anche l'obiettivo! Chi beve solo l'acqua qualcosa da nascondere. Chi beve solo l'acqua qualcosa da nascondere. Morgan, io bevo acqua. Però lo sai. Mi conosci bene, mi piace anche il succo.